Questo scherzo lo stiamo facendo un mese e mezzo prima dell'uscita radiofonica di Perverso Ma porca p***a Eva, ma io non lo so Pronto? Pronto, Mara! Chi è? Ma Mara, c'è Tiziano? Eh, che è successo? Ma senti, ma sei perverso alla radio? C'è perverso alla radio? Ma porca p***a Eva! Ma come perverso alla radio? Ma sto in mano, non so che cazzo è alzata! Ma che radio è? Ma non lo so, aspetta un attimo! Porca p***a, perverso per radio? Ma chi l'ha? Ma non lo so, aspetta un attimo che sto a girare con la macchina Senti c***o, ma chi gliel'ha dato? Ma no, ma sei dica manco, ma no, ma non è possibile, è una scherza Ma che sta fuori? Ma che radio è? Aspetta un attimo, ma che radio è? Come non lo so? Abbasso un po' Aspetta un attimo Ma come è possibile? Non lo so, ma è possibile, ma l'hanno dato per qualche cosa di anteprima a qualcuno Ma no, ma non credo, io non so niente, non so niente di niente Ma non si capisce, sto cercando di capirlo, ho acceso verso la macchina Sto cercando di capirlo? Aspetta un attimo, aspetta un attimo Ma roba da macchina, chiama Giannini? Aspetta, aspetta un attimo No, ma voglio sentire Giannini se l'ha dato da qualche cosa Aspetta un secondo, aspetta un attimo Non lo sa Aspetta che lo sto... Aspetta, senti un attimo Aspetta un attimo, senti Aspetta un attimo, guarda, c'era già a Falerno che pensa che vai a c***a Che m***a T'ho riconosciuto dallo sticker, è brutto credermi, ma io le voci le riconosco, ma è brutto Vai a c***a, sai, non stessa mai non è brutta m***a di un cantautore del c***o Che stro**o che sei Fan c***a, avevo già pensato a tutto e di più Che amaggiano Brutta m***a